vorrei fare una cosa speciale. Mi date un po' di luce qui davanti? C'è una signora, pensate, qua in mezzo a voi, che mi ha mandato una poesia meravigliosa. Questa poesia si chiama Requiem all'Ulivo, fra parentesi, per le vittime della Xylella fastidiosa. La signora che l'ha scritta si chiama Nadia Marra. Dov'è? Vabbè, dov'è? Siete migliaia, per cui Nadia starà da qualche parte. La voglio ringraziare perché è una poesia meravigliosa su quello che è il problema dell'ulivo e su quello che stiamo attraversando in questo momento. Auguro a questa poetessa un futuro meraviglioso, perché ispirandosi alla ricchezza del Salento, sa cantare il Salento come poche persone. Albero d'ulivo, dice, muto testimone, argenteo scintillare, mai sfoglio, che tra le tue fronde tieni il cielo, azzurro imprigionato tra le foglie, che al vento caldo e salmastro giunge l'estate dal mare e ti scateni in una danza e riempi l'aria per poi ammutolire tacito vestito di silenzi. Ecco, da laggiù il rumore di una ruspa nasconde il gemito che ti nasce dal cuore del tuo tronco scavato. La radice si tiene disperatamente alla roccia, resiste come un figlio che stringe per l'ultima volta le mani di una madre nell'ora dell'addio. Ecco l'ultimo tremito, scuote, ondeggia la terra e il momento è giunto, un fragore rompe l'aria, la tua schiena, albero, si spezza, parla il silenzio. E là dentro uno di voi, come nel suo cappello, vi nasconde una lacrima e la sua mano sporca di terra di chi, albero, ti ha accudito per anni sul cuore. L'ultimo saluto al valoroso ulivo secolare, eroe pavido, trafitto, piegato dai venti, l'albero che ha visto guerre, girotondi di bambini, baci rubati, strette di mano, nutrito generazioni con i suoi frutti, dato rifugio ad animali, ha accolto tutti l'ulivo senza mai giudicare. Ora riverso sul lato, osservi inermi i volti di quei contadini e osservi soprattutto quegli uomini che invece ti hanno reso imputato di un processo che ti dichiara malato e inutile da abbattere. E tu volgi l'ultimo sguardo, ulivo, al cielo intero. Ma dove sarà l'ombra, or che l'ulivo giace morto, né più mormorano le cicale nel meriggio dell'estate e ognuno taglia il tuo corpo nodoso e brandelli di rami sparsi sulla terra che ti nutriva. E a sera si udirà un pianto, il pianto del passero che di ritorno dal suo migrare, cercando il suo nido tra i rami, non lo troverà, non lo troverà più. Grazie. Ecco, grazie Nadia, perché veramente hai dato un'immagine straziante degli ulivi e ne ho visti tanti, sapete, venendo già dall'anno scorso, percorrendo le strade da Bari in poi, sopra ancora ci si salva un po', e vedere questi persone, non so come, non li riesco a chiamare alberi, le persone piegati per terra, buttati per terra, veramente ci piange il cuore. Un pensiero a tutti gli ulivi che ci hanno accompagnato per millenni, per millenni.
dimmelo, cioè, dimmi, che vuoi dire? C'è una frase bellissima di una canzone di Mino De Santis, no? Che dice, si rivolgeva agli olivi, diceva: quando te vardo tie, saciu ci sun tu io. Io dico che è spettacolare, insomma. È bellissima. Grazie, a dopo!